Vieni, io sono bello perché sono vero Se vedo una tante di stampo per i giama Non faccio quando fumo la roba Questo da, fumo la mia donna Questo quando rendo proprio donna Questo mi fa sempre Rampo Sanmier, ti sento nel show Tu, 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 romania, molto osso Io, Sanmier, io non ho dormita Una settimana, quattro ore, sai nemmo che? Cazzo sembra da fumano me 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 Cazzo quella cosa che ti dà nulla gusta Cazzo sembra da fumano me Quella cosa che si sniffa Ah, ho capito Cazzo io lo smercio Cazzo mi ci spazzo Corre defomento Fa durare peggio addormento Questo è il fatto il meno cazzo H che romano con gli odio Sciglio il campo da bimbo con figa Sciglio il campo da inglese con fumo Sengli sciuti e senti Ma fa fumo, lo darò una mia souvenir Questo è un altro modo Faccio di essere Nella vecchia Romania Fumo bevo un lecco figa Vai Sanmier Ora perché io dondolo Saranno gli occhi in me che brillano Vabbè un whisky graffa Qualca secca e roma Guarda come dondolo Guarda il mio muscolo Senti di pericolo Guarda il mio spiegato Viva il mirandolo Viva il mio polmone di catano Sui occhini Spiro di merda Mi aspettano i coglioni Viva il mio polmone di catano Viva il mio polmone di catano Viva il mio polmone di catano Ma più bella non è in grigio Viva il mio polmone di catano Ora sei cresciuto Ora siamo games Viviamo festa Siamo fredde della pesta Ghiam di tutto Stearno Provo come amici un'Africa Ora faccio È vero È giallo È facile È scuro E dici No niente Sicuro Non mi sono Senti sempre un favore Tu fammi uno squillo Non diamo me amici Se sei come fratello Fratello di Italia Italia sei a destra Se fai un torto ti e un testo MADER M FALHA MMMMM let's see the first thing that I came up with all right so we're gonna put the smurf in here now this is a smurf wait I just figured out what else I could do YEAH we're gunna put in some. PNG. Ok, and this is not a PNG. Well, I'll just use it anyway. Boom. Eventually it'll load. Yep, there we go. I'm going to put the armor on the smurf. I mean, it's just a smurf in armor. What could I possibly do to make it interesting? Well, the first thing I'm going to do is remove the background. Yeah, now that just came up with what I could do. Yeah, we could do BJ turntables. Now this, this is what you call contestant. And now there is a Google URL on the bottom of my computer screen. Oh, oh, there is a, yep, there we go. I did it. Yeah. Let's. Okay, and now I'm going to shorten. Short. Yeah, baby, this is what you. Yep, this is the next M. Fatty. It's DJ Smurf Night. This is not actually an OC. This is, there's an actual Smurf Night in the Smurfs. It's just, okay. So this guy gets Jake Kaufman, Alberto Jose Gonzalez, and music related to the medieval times or whatever. And there's a reason why he's a Smurf. Okay, so Jake Kaufman is responsible for Shovel Knight. Alberto is responsible for a bunch of cool Smurf games, and he's a knight. So he gets rips related to the time period where everything was garbage. But I mean, it had cool music themed around it, I guess. Also, the reason he has a term table is because he was supposed to get Hideki Nagawama. The background realized, wait, that's too overpowered and also- REDOCTED. Already has it, so we gave him something else. Example time! Hi, I'm Andre, and I'm a black nerd. And I want to be in the Smurfs movie!